Ciao, benvenuti all'appuntamento settimanale della tavola con lo chef. Oggi vi prepariamo i sashimi di crostacei, ok? Allora, questo è un piatto che ho pensato per tutti, perché sarà un piatto che potete fare a casa vostra, visto che sta arrivando il caldo, adesso ormai siamo praticamente in estate. È un piatto molto fresco, è un piatto ricco di proteine e che non vi farà aumentare il peso sulla bilancia e è molto bello da far vedere ai vostri ospiti. Di solito qui al ristorante usiamo come antipasto, ok? Prima di venire i piatti con i rolls, di solito diamo i sashimi, ok? Allora, come prima cosa dovete preparare il latte di tigre, ok? Il latte di tigre che facciamo noi è molto semplice. Come potete vedere dopo nella ricetta, dovete mettere un cucchiaino di hondashi, un cucchiaino di Ajinomoto. Allora, fate cadere un po' di origano, non tanto, ma quanto basta va bene l'origano, è una cosa molto personale. Dopodiché sale anche lì quanto basta e l'olio extravergine di oliva, ok? Mettiamo tutto insieme. Poi i limoni, adesso vi faccio un po' di scena che potete fare pure avanti i vostri ospiti. Ovviamente usate la parte opposta del taglio del coltello. E il succo di lime, ok? Se non trovate lime potete anche usare il succo di limone, ok? Non è che cambierà molto. Mischiate bene, dovete montare il vostro latte di tigre. Ok? Adesso lasciamo da parte il nostro latte di tigre perché dobbiamo usare dopo, ok? Ovviamente la ricetta che vi ho fatto è una ricetta che non ci sarà una quantità molto grande. Per fare questo piatto già abbiamo preparato il nostro latte di tigre in una quantità un po' più grande perché dobbiamo anche fare la coreografia del piatto, ok? Il prossimo passo è sistemare i nostri crostacei, ok? Oggi vi ho separato alcuni tipi di crostacei. Allora, il primo crostaceo che abbiamo messo è il polpo. Abbiamo messo il polpo, abbiamo messo anche le uova di riccio, abbiamo messo il riccio giapponese, abbiamo messo la capasanta, abbiamo messo i botanebi. Questo qua è un gamberone dei mari profondi dell'Alaska, gamberi rossi di Mazara del Vallo, scamper e abbiamo messo le mazzancole argentine, ok? Allora, per pulire vi faccio vedere come faccio io qui. Come prima cosa va tolta la testa, ok? Togliamo la parte della codina, lasciamo da parte perché questo servirà come decorazione. Poi si inizia da centro, così. Ovviamente tanti di voi sapete bene come pulire i vostri crostacei, però ci tenevo a farvi vedere, così anche i vostri nipoti, i figli possano preparare a casa, ok? Poi passiamo allo scampo. Allora, una cosa molto importante è che anche le testine lascerò da parte che serviranno per decorare il piatto. Lo scampo vi farò vedere come faccio io, ok? Taglio prima così. Perché faccio così? C'ho la mia sous chef al ristorante che sempre fa con le mani molto velocemente, però a me mi piace fare così con la forbice, ok? Taglio il lato sinistro, taglio il lato destro, ok? Tolgo così. Mi piace molto usare le forbici perché viene davvero pulito il nostro pezzo, ok? Che vogliamo utilizzare. Dopodiché mettiamo la testa sempre da parte che useremo come decorazione. Passiamo al nostro gambero dei mari profondi. Ovvio, chef, ma non è che troviamo tutti questi crostacei. Potete anche ripetere, questo piatto che sto facendo, come vi ho scritto, è un antipasto per più o meno 2 persone, ok? Quindi se volete fare di più, potete anche ripetere i gamberi rossi. Potete comprare mezzo chilo di gamberi rossi e fate soltanto i gamberi rossi, ok? Adesso mettiamo da parte. Poi, per finire, il nostro gamberi rossi di Mazara del Vallo. Sempre conserviamo le codine. Adesso vi farò vedere un piccolo segreto di come sistemare le code, ok?
e mettiamo tutto qui, ok? Poi la capeçanta, il polpo, il riccio, lasciamo qua, già sono pronti per essere lavorati, ok? Adesso che abbiamo pulito i nostri crostacei, siamo pronti per passare alla parte più divertente, perché la cosa bella del sushi è che si mangia prima con l'occhio e poi con il palato. Quindi prepareremo, adesso farò una cosa pazzesca, cercherò di montare il piatto in maniera rovesciata. Prendiamo il nostro latte di tigre, mettiamo qua vicino e iniziamo con la coreografia del nostro piatto. Allora metterò una pedalina da qua, ok? Dopodiché, ovviamente, queste decorazioni a casa non sono necessarie. Se voi non avete delle cose che potete usare per decorare, potete tranquillamente fare tutto dentro del piatto, ok? Come prima cosa ho tagliato il lime, ho messo il nostro guscio, mettiamo il nostro lime, dopodiché iniziamo, appoggiamo il nostro riccio, ok? Prendiamo con cura perché è molto morbido e appoggiamo dentro il nostro riccio, ok? Fatto. Adesso passiamo alla pulizia dei nostri crostacei. Allora, qui come facciamo? Per non dover tagliare ci sono due tecniche. La prima è quando sto pulendo, che è quella che usa Michele, è togliere cercando di far estrarre la parte di dentro del nostro crostaceo. La seconda opzione, se avete una pinza a casa, potete estrarre così tranquillamente, ok? Prima di iniziare a mettere i nostri crostacei, dobbiamo adagiare il nostro latte di tigre e il piatto, in modo che possiamo condire il nostro sashimi, che è un incrocio fra un sashimi e un carpaccio, ok? Perché il sashimi dovrebbe essere senza il condimento, ma come siamo una cucina moderna, questa è la mia rivisitazione, ok? Partiamo con il nostro gamberi rossi. Possiamo, come vi ho detto, potete fare quello che volete a casa vostra, perché questa è la parte più divertente del gioco, che sarebbe decorare. È la parte che ci piace di più. Quando ci sono pochi clienti, i piatti escono più belli perché abbiamo più tempo da perdere. Vi dicevo della codina. Potete prendere la codina e fare un taglio così e avete questo qui il risultato. Guarda che bello. E appoggiamo qua. Adesso passiamo al nostro secondo crostaceo. Facciamo finta che loro stanno nuotando in mezzo al mare e passiamo al prossimo. Mi piace mettere il campo come se fosse al mare, nella sabbia, a prendere sole con le braccettine incrociate. Poi la stessa cosa per il scampo. Veniamo qua, se ci sono le parti da pulire, e in questo caso non ci sta, possiamo già appoggiare. E anche qui mettiamo la nostra codina, il nostro scampo. Poi mettiamo quello che occupa più spazio. Quindi adesso in questo momento mettiamo il nostro guscio di capeçanta. Poi qua ci sono vari modi. A me mi piace far vedere questa forma, così le persone capiscono quanto sono belle questa capeçanta. Allora posso fare un taglio a forma di croce, un taglio centrale. Sembra che la mia capeçanta è un pezzo unico, però quando voi andate a mangiare ci sono tutti i pezzettini piccoli. Dopodiché passiamo al nostro pezzo più difficile da trovare. Questo non penso che riuscite a trovare, ho voluto mettere solo per farvi conoscenza, che sarebbe il nostro gamberoni del mare profondi, ok? Mettiamo anche lui qua, aspetta, è un po' ribelle. Io questa alghettina che sto usando si chiama gomo wakame, ok? È un'insalatina di alghe di mare. Lo appoggiamo lì il nostro botanebe. Okay. Mettiamo in piedi, facciamo come fa sempre la mia sous chef Michele. Lei ha inventato questo modo qua, io uso sempre. Adesso vi faccio conoscere Michele, perché lei vi farà vedere
come si prepara due delle salse che abbiamo messo nella ricetta. Poi troviamo un spazio per la nostra mazzancolla argentina, mettiamo qui in questa punta, sempre con la testina così, e poi adagiamo così, sempre decorado, ok? Guarda che carino che stai venendo, già mi stai venendo fame, giusto? Ok, ho preso i limoni, ho tagliato a metà, ho fatto questa decorazione, perché i sashimi va mangiato anche con il zenzero, ok? Ho appoggiato il zenzero lì. Il zenzero che abbiamo fatto qui, potete trovare 1000 tipi di ricette di questo zenzero. Il polpo, come vi ho scritto nella ricetta, vi posso ripetere a volo, è molto semplice. Dovete mettere il polpo nell'acqua che stai bollendo per 45 minuti. Gli ingredienti sono lime, limone, sale, soia e tè verde, ok? Il polpo, come voglio tagliare il polpo? Ho messo lui sdraiato così e faccio piccoli movimenti così, ok? In questo caso è venuto così, quindi farò 1, 2 e 3, ok? Lasciamo il nostro polpo da parte e poi possiamo appoggeremo insieme alla nostra cappa santa, ok? Perché appoggeremo qui? Perché adesso viene una parte molto carina che è la purea di patate che ha fatto Michele, che è davvero squisita, lei vi spiegherà adesso. Metto qui perché sono due ingredienti, è un ingrediente che abbina molto bene con la nostra cappa santa e con il nostro polpo. Adesso viene la parte finale, che è la parte più divertente, che è la parte di decorare, ok? Abbiamo messo, questo qui sono le insalatine che vi ho scritto nella ricetta. Si prendono quelle semplici salate misticanza, viene fritta per 40 secondi a olio a 170 gradi e poi possiamo mettere, allora il gusto di questa insalatina, oltre a dare la croccantezza al nostro piatto, dà un gusto un po' amaruccio che abbina sempre perfettamente con i nostri crostacei, ok? E ho messo qui sopra, uno sopra uno, ok? Poi, dopodiché, per dare ancora più coreografie, mettiamo il nostro fiore di ciliegie secco. Allora, vi spiego come facciamo questa purea. È molto semplice, devi servire le patate lavate, perché quella non ti porta tanta acqua, scaglia di limone, arancia e lime, un po' di burro, metti per bollire con la buccia. Dopo la schiaccia bene, aggiungi un po' di burro sciolto, gira, sale quanto basta, ingratti un po' dell'arancia, di buccia d'arancia, lime e limone. È pronta la tua purea per mangiare con questo bellissimo piatto. Buon appetito! In pratica il piatto è finito, però ho voluto mettere 4 tipi di caviale sopra per dare un colorato. Tutti questi ingredienti si trovano ormai facilmente, ci sta un negozio orientale online che potete ordinare qualsiasi cosa, ok? Se volete sapere il nome potete scrivermi in privato dopo. Comunque, sopra i gamberi rossi ho messo le uova di pesce volante aromatizzata all'arancia. Poi sopra il scampo, quella invece a lime. Il nostro crostaceo più grasso, che è quello del mare profondo, ho deciso di mettere un po' di uova di salmone, si chiama liquore, e anche sopra il nostro riccio, ok? E per finire, sopra la cappa santa mettiamo quella, il tobacco black, ok? E per dare un tocco ancora più raffinato mettiamo le scale d'oro edibili, ok? Mettiamo le scale d'oro mangiabili, quelle che si possono mangiare,
E ecco, questo è il vostro sashimi di crostacei. Allora ragazzi, vorrei ringraziarvi per questi tempi trascorsi insieme. Seguiteci sui nostri canali social della scuola e non perdete le nostre pillole di serenità. E vi do un abbraccio forte da Riccardo Takamitsu e di tutto il mio staff. Ci vediamo presto alla scuola. Grazie mille.